Portami lontano dai silenzi strazianti, dai rumori assordanti, da mille occhi spenti, da girasole appassenti, da angeli ribelli sepolti, da cavalli spezzati, da attimi rotti, da inni insipidi, da cili non limpidi, da passi decrepiti, da ritmi squarciati, portami lontano da venti impazziti, da canali ristretti, da media corotti, dai dèi in prigione, da sorsi inquinati, portami lontano da tutto quello che umanità non ispira.